immersa nel mondo dell'innocente natura. Piacevolmente e con grande cura taglio boccioli appassiti di rose e assorta rametti secchi ed ogni foglia morta. Lo sguardo mi delizia l'alberello che con la sua chioma a ombrello, inchinandosi umilmente agli alberi più grossi, offre lucenti e festosi piumini rossi. All'apice di ogni suo esile rametto fioriscono d'incanto, quando meno l'aspetto. Ringraziano il cipresso, il maestoso abete e il vecchio pino. Non crederete quanto polline, aghi e mille pigne possono danargli, ne fanno montagne. Quel tondo cespuglio rigoglioso cresce e con variegate piccole foglie si abbellisce vicino alla bignonia che sul palo della vigna, mettendo tante gemme, pure lei di lode degna. D'un tratto, lì vicino, un timido esserino, come se amabilmente chiamasse, distoglie il mio interesse. Coi suoi colori, la sua luce e il suo piumaggio, pare un'apparizione divina e di nobile lignaggio. Se ne sta tranquilla ed elegante tra i rami di ibiscus, di papiro ed altre piante. Un soffio di stupore e meraviglia esplode nel mio petto e tra le ciglia. La capinera, piccola, rapida e leggera, rapisce la mia mente per intera. Saltella senza timore nei cespugli, di fiore in fiore, sotto il mio sguardo incredulo e pieno d'amore. Immersa nel verde delle foglie e tanti tronchi, un anelito di vita subito si espande nei miei bronchi. Quella visione insolita e tanto rara mi rende la campagna ancor più cara, allontanandomi dal malvagio e dalla guerra, facendomi sentire parte stessa della terra, di un arbusto, di un rametto o di una foglia, come se della natura fossi diventata figlia.